Auguri e suo compleanno oggi Io non so mai Se è giusto fare gli auguri di compleanno oppure no Hai un anno di più Sei un anno più vecchio Sei un anno più vicino alla fine Eppure siamo come dei cretini Regali, buon compleanno, felicitazioni Ma che siamo noi? Dei pezzi di merda Che siamo noi se non dei pezzi che dobbiamo mettere tutti Parte e parte insieme Per fare una cosa a una Ma in realtà poi si sfalta E casca tutto per terra Facendo rumori di vetro E di metallo Questo discorso Io non vorrei sembrarsi una barzelletta Sai, tipo Cuovadis Tanti auguri a chi? A chi? No, dico tanti auguri a chi? Ma a chi? A chi? Beh, avete capito Tanto è per voi Oh, vent'anni e non li dimostrate Complimenti Auguri Auguri Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti